Ah, scusi, non scusi di niente? No Guardi, non l'ho lootato qua Esatto, non l'ho lootato io Perché c'era l'R nuovo qua Con tutti i colpi, quindi vuol dire che non l'ho loot Non c'ho niente ugualmente Ah, che schifo di loot Dovamo andare a vedere in queste cose qua se c'è già qualcosa Ok, qua è una custom Ok, di là è loot Ok, neanche qua è loot, perfetto, non è vero loot, sto scherzando C'era solo una custom che non c'era nemmeno scusi di niente Ma che cazzo ho lootato a questo posto? C'era una cassa È uscito con una cassa Quanti colpi hai dell'assalto? 280 Quanti? 280 Ok Lancia razzi, lo prendi te? Perché io non lo voglio, cioè Non hai spazio e non lo vuoi? Eh, non lo spazio più che altro Eh, lo butto a trofeo delle 6 nemiti Sì Ti do anche le munizioni che ho preso, te la lascio qua Ecco qua cazzo Vado a vedere nell'altra casa Credo sia lo loot Ma per il mondo di materiali che io sono già morto troppo bello con il materiali Qua ci sono dei fondi Arrivo Ho lootato a questa parte di casa Ti lascio di te Ho più vicino Ho più vicino Ho più vicino No, neanche una cassa, che bello Quanti materiali hai? 300 Ok Ma come cazzo è possibile che siamo in 20? Boh Adesso i sono del libro Dador Mi buolà Anno Sanza ma c'è un po la pina fai tenuti agli ho visti vabbè ok sono al palazzo c'è grande forse c'è anche vero si no vabbè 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 allora se sono così Gli tirchi che li stessi sono crani Vatti, tieni il medikit Malazzi Ci sta bruciando? Sì, ma spero che mi chiede la mia mamma Eh, cazzo Oh, ma porca troia Prima che ho finito questo qua Escolta, io sono a scuola Devo tieni, va bene? Sì Ti metti tutto a posto, tu mi vedrà È bene, è bene Vito, vito Vito, vito Terra, uno Terra, l'altro Ci sono subiti Grazie Grazie Faccio un attimo sto medikit, poi li prendo Eh, ce ne sono dieci Ah, ok, perfetto Ce la fai prenderli? Sì, ma non basta Sì, sì Ah, io puro Aspetta Sì Questa troia Vai, vai, vai Vai, vai, metteteli Vai, andiamo, andiamo, andiamo Vai, andiamo, andiamo, andiamo Guarda che sono Guarda che sono con il tiro Un pezzo Un pezzo Il pezzo Ti vede troppo corrido Non è una delle spalle Rego, c'è un pezzo Un pezzo Un pezzo Un pezzo Un pezzo Eh, grazie, abbiamo gioco È one shot, one shot Aiutami, aiutami, mi sto cedendo È down One shot Poi ce lo sento solo un po' Fatti Bravo Io non ci sei fermo Eh Mettiamo il safe, che culo Però non l'ho pure Eh, gli altri sono sulla montagna della Quindi dovremmo metterci sotto il palazzo, ok? Ok È un palazzo? No Ok Ok Eccoli Qua Lì sotto l'albero Oh Oh, cazzo Ma Eh, mi sapeva come uscire il mio Fai, ti No, no, è loro Vieni sotto che te lo do Tieni Eh, siamo incontro due che sono lì sotto Eh, io ho paura che ci vengono dietro Eh, io ho paura che ci vengono dietro Ma loro non sono in safe Credo nio Esatto No Esatto Vai, li sfuggiamo 96 Adesso è bianco L'ho chiuso No, è qua È bianco, è tantissimo No, ma... È più difficile Eh... Io ho portato due hit O due hit O due hit Novanta Eh, vabbè È arrivato la sua È arrivato la sua È male, la sua È male, la sua È male, la sua È veniva È vincitato, devi scappar Sì, scappar Bravo Fanno cadere Fagli cadere, fagli cadere che è per me Urano, G, incontro uno Devi ricaricare tutto per forza Eh... La capra Bravo Sìììììììììììììììììììììììììì Mi rendo il gi ouv Dwielle Abbrant